Ehi, si cottina. Dai, con sega e vento. Ho finito. C'è una panna a broca, dai, un po' di acqua. Dove hai i bicchieri? E riempi l'acqua. A me piace tanto andare a messa ai piani. Lei bella questa sega, basta! Venite, venite. Adesso mi chiamo il papà. Vado dentro una fiola al papà. Se mi viene qualche cliente, mi chiami subito. Anche delle... ...bistecchi di maiale di struzzo. Cheeeeeee! Fa foro a scrivere un po', dai. Devi mettere da parte ogni bottoncino, eh? Eh. Fra poco nevica qua, no? Piove. Fa pure freddo, to'. Mamma, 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 mamma. Argg, mamma, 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 mamma. Se lingering il mio cerveco è un po' di amore a tom. Erav. Compensi un po' di amore. Ok bella. Grazie a tutti.